Comincia alla tua età, comincia dal blues, dai grandi bluesmen come Muddy Waters, Johnny Hooker, Sonny Boy Williams e poi dopo passi ai maestri, quelli veri, Paul Rogers, Robert Plant, Ian Gillan e via di seguito. Quella è la grande scuola. A me mi dicono cosa hai studiato? Io dicevo quando voi studiavate io andavo a trombare. 118.